L'uomo dagli occhi verdi se l'è cercata E avrà quello che merita Bolt tornerà ogni volta che servirà L'uomo dagli occhi verdi deve pagare Ecco qua, la cosa è andata avanti un po' troppo Scatenerò la furia quando avrò finito di contare fino a 5 E inizio con 3, 4 Lo sapevo Brucia, brucia, brucia Che delizia Benvenuti alla maratona di Bolt Bolt è ancora Bolt Grazie, è così bello essere qui Allora allacciate le cinture di sicurezza per 6 dischi E oltre 940 minuti esplosivi ininterrotti Di iperpotente carica adrenalica di Bolt Nobilissima scatola magica Funziona senza problemi tecnici Con coraggio e con fermezza Che la pazzeschità Cominci Chi ha ha Stop Stop Grazie a tutti. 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 Sì! Perché lasciare vivo il professore se rifiuta di collaborare? Perché lui è l'unica persona in grado di assemblare l'arma Calico dice che la chiave è sua figlia Se prendiamo lei, il professore farà tutto quello che gli chiederemo È la ragazza! Dov'è il cane? Bolt, attaccami! Sì! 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 No, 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 no. Grazie a tutti. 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 Dov'è mio padre? Grazie a tutti. Che cosa staranno difendendo? Lo scoprirò. Bolt va a giocare. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Guarda che cagnolino. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Wow. No, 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 no. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.